SIGLA Troppe radunate, signore! Ottimo lavoro, sergente! Forza, andiamo! Non c'è molto tempo! Sentite, ragazzi! Muovete un po' di plastica! Ha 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 ha! Bunsai, sei in gran forma! Ottimo lavoro! Ehi, bel urditivo! Non sto più nella pelle! All'altra parte, Rex! Slinky, prendilo! Hai mai messo? Sì, cara! Le braccio non mi recono più! Fantastico! Mi si è aperta la schiena! Ehi, che stai facendo tu? Supervisione! Ok, continuate, continuate! Attento, cowboy! Oh, Jesse! Niente male, eh? Ma guardate! Eravate spaventati! Siete stati fantastici! Buzz, ma dove sei stato finora? Scusa, Woody, ho passato la notte a lavorare su una cosetta! Oh, che fantastico! Questo è un lavoro di alta qualità! Oh, niente di speciale! Il tuo vacufon policarbonato con vernice metallizzata per la lucentezza! Il nostro si illumina! Sì, sì, bello! No, d'accordo, Woody, fallo tu! Ok, va bene! Ecco qua! Questo è di grande effetto! Sì, credo che non sia niente male! Io l'avrei fatto esattamente così! Ti ho visto!